Ciao a tutti ed eccomi qua in Animal Crossing New Leaf Allora, allora, vediamo un po' cosa c'è Vi posta Chi ci ha scritto, chi ci ha mandato il regalo, vediamo Eh, leggi da mamma Sono un tante verti o sei grande, dipendente Va bene, ok, mettiamo il regalo, vai Allora, torna dietro, apri Un robot tavolo Ottimo, interessante, andiamo Allora, chi è? Evaristo Mi ero dimenticata che Evaristo Aveva messo la casa qua di fronte alla mia Allora Capiamo questa ciucala Ottimo Ehi, ehi, e te? Che ci fai fuori? Florindo, via Show, cosa ci fai Florindo? Ah, ciao sindaco Alex, hai presente Fuffino? Mi fa la città piena di erbacce, aiuto È la fine, quando ho sentito queste parole Devo essere svenuto dallo shock Povero me, erbacce ovunque, questo Può voler dire soltanto una cosa Il mitico guardiano dell'erbacce deve aver abbandonato la nostra città in balia di se stessa Ah, ho trovato Potremmo unire le forze per dare una bella ripulita alla tua città Ci metteremo, ci metteremo in pochissimo tempo Va bene Va bene Ok Vai Lascerò che sia tua di strappare tutte le erbacce Io invece Conterò quante Conterò quante di questi brutti erbacce ci restano ancora da rispettare Va bene, vai, sono pronta Via Florindo, le erbacce Ah, via No, ah, sì Solo 52 Via Lascia fare a me Via Un Due Tre Vai, vai Florindo, stai tranquillo Florindo è lo scompenso dell'erbacce Dai, solo 47 Vai, uno meno Mettiamoci la tasca, vai Così Non si cuore con le cose in mano Ah, guarda qua E qui si sta trasferendo nella mia città Chissà, vediamo Vediamo Morena Chissà chi è Morena Dai, vai, dai Ma quanto tempo ci dobbiamo impiegare? Se non mi fermo anche meno Vai, vai, vai Eccola qui un'altra 40, eh Cioè ora 40 Dai, però anche te Mi potresti aiutare, Brina Cioè guarda qua Guarda qua Vai, vai, vai Andiamo nella parte sottostante 37 E già non li trovo più Bene Siamo messi bene Oh, ecco 36 Ok 35 34 Guarda quanta robaccia qua 33 Vai, vai Vai, vai Anche qui Anche qui Anche qui Anche qui Mamma mia Cioè c'avevo veramente la sagra dell'erbaccia Ciao, ciao Anita Ok 23 Siamo a buon punto Vai, 22 Poi devo andare Venire qui a prendere Il bambù Il germoglio di bambù Oh, guarda quante stelline trovo adesso Dopo non le ritroverò più Dai, dai Ne mancano solo 20 No, 21 Perché 21? Mi sembra Ecco ora 20 Guarda Quante stelline No, una trappola Ecco l'ho trovata la trappola Dai, su Su Questo che è? Anita Sai, mi sembrava casa diversa quella di Anita E beh, un po' che non accedo Per motivi di lavoro, giustamente Ok 19 18 17 16 Vedi che non me la stra Ah, perché il quadrifoglio quindi non me la conta erbaccia No Il quadrifoglio non me la conta come erbaccia Insomma, il trifoglio Adesso ho capito perché non mi scala Bene Vai 15 14 Oh, c'è anche C'è anche volpolo Dai, dai Finiamo questo gioco qui 13 Vai, vai, vai Questa, vedi? Non mi raccomando Vedi, vedi Scoperto l'arcano 12 E adesso arrivano quelle più difficili Dietro le case Impossibile Non trovare le baci Gabbia L'ultimi 12 sono i più difficili Lo so, lo so Niente Dai Florindo Dacci una mano Dai, anche te Potrei avere le pezze Questa è un fioracchio Eccolo qui una 11 Ero sempre sopra 10 Più che altro Andiamo qua giù all'angolo Dietro la stazione di polizia Che sì È un'opera d'aste Quindi te la devono chiedere i cittadini Oh, dai Senta che palloncino Eccolo qui Aiuto Ecco Vabbè Ciao Vai, intanto buttano lì Dai, me ne mancano 10 Vabbè Me ne mancano 10 11 11 11 Ok, vai Ora troverò il sesso dei soldini Ecco, subito il primo colpo Lo sapevo Vai, dai, voglio giù Vai Vabbè Di solito si sta Oh, io voglio cercare il sesso dei soldini Oggi ho trovato il primo colpo Ok Allora, qui niente Giù Qui, questo No, è questo allora Che non ho mai avuto infatti Eccolo qui un altro Dietro ai fiori Poi, malefico 10 Clulindo, dove sono questi ultimi 10? Scusa Mi potresti dare la mano? Magari è qua dietro No, no No Nella sabbia non ci escono Non ci crescono Caccia, miseria caccia Oh Guardate Eccola qui una 9 8 7 6 7 6 Eccola qua un'altra Mi sembra esserci passata Devi 5 5 4 4 Sì, solo 4 Solo 4 Intanto prendiamo questa Perfetto Intanto ci siamo Chiudi al buca, vai A volte ci fa la gara Chiudi le buche Ciao Anita Che canti Andiamo a passare qua giù Questa qua giù mi sembra che l'avevo fatto Anche prima mi sembrava averlo fatto Invece no Ma questo Non conta come bacio Forse qua nel mezzo Non ci sono passate Sì come fischietta nita Quattro Quattro In giù Oh ma guardate Questa ricerca Ecco 3 Sempre più difficile Bamboo Sotterra vai Tasche piene Ma come le tasche piene Abbastanza sì Ho notato le tasche piene Picchiolira Ma dai Le tasche piene Sì ho sbagliato Sì va bene tranquillo L'ultimo 3 Le più difficili Oh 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 Ma guardate Oh ma E se tre vede Sti tre Allora Meno male Non era una trappola Se no C'ero caduta In pieno Acqua Qui ci sono passata Sono sicura Di esserci passata Qui nel mezzo Eccole qui Eccola qua L'ultimo Mi manca L'ultimo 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 Dai L'ultimo Florindo Dai Dammi un suggerimento Dammi un suggerimento Dimmi Sai quante baci manche Su uno I prati sono praticamente immacolati Ci saranno quasi tutto Pulita ma terra è duro Fino alla fine Basta basta Per uno Smetti di sradicare Sì Dai Persona uno Cioè Veramente Come trovare il lago nel pagliaio Ok Vai Florindo Vai Intanto noi entriamo dentro da Alpaca Subitissimo A dargli A vendergli della roba Perché ragazzi C'è le tasche ultra piene Ok Che ha venduto l'uscita di sicurezza Tieni E ha messo in vendita Allora Compra le micole Prendete tutto Sì Allora Questo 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 Maglietta Sì Vai Anche il robot tavolo E vai Va bene Dai Prego Prego Andiamo Allora Vado subito da Volpolo A vedere se c'è Qualche opera d'arte Che mi manca Intanto Intanto questo Mi metto in tasca L'avevo trovato prima Ora Trovo mentre vado Trovo L'erbaccia Che mi manca Come non vederlo Intanto prendiamo anche questi I sorbini Vediamo quanto Intaschiamo Allora Allora 5 C'è qui Questo Questo è il regalo Il regalo del palloncino Vediamo Che cos'è Il pavimento palloncini Aspetta che lo metto qui di fronte alla casa di Artù Che poi magari quando c'è Docuna Artù Ve lo metto Sì Questo è il germoglio di prima E quest'altro Allora l'ho ripiantato praticamente Allora lo scalzo Aspetta Di qua No Di qua Vediamo Eccolo qui Vai Ah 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 Artù Aspetta Eccola qua M'ero persa Vai Metti a terra Ottimo Voglio tirare tu Allora Allora C'erano altri Altre stelline Mi sembrava di sì Ma non mi ricordo dove Strano Bah Bah Allora Una ribellula Prendiamola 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 Ho detto prendiamola Ma Eccola Ah lei Presa al volo Una ribellula depressa Oh poverina Brina Ciao Come stai con queste caldo Ehi ma sei tu stampina Sono secoli che non ci si becca Giovine Eh ciao E' un po' che non ha credo Affettiva mamma Facciamo anche una bella pescata Questo Piccolo Pefolino Vai Oggi Li prendo in mano Tutti gli attrezzi Ora Al primo colpo Mi ho preso Ho preso un ciprimide Perfetto Un rossettimide Bellissima La battuta Ok Allora Un attimo In pausa Vedo di trovare Gli oggetti di volpo Quindi di arrivare alle 10 Ho messo un'ora Avanti l'orologio del gioco Così possiamo entrare Da volpo Allora Mancava solo mezz'ora Per registrare Quindi Nulla di che Cioè per poter entrare Da volpo Vediamo un po' Benvenuti In la mia galleria Mi mancherebbe Quest'opera qui Adesso A sinistra Sì va bene Speriamo che tu Abbia poi stato Questa statua del David Originale Vediamoci Un punto Che si può osservare Mi sa che non è originale Statua maestosa Perché il David Se non mi ricordo male Non ha Il fazzoletto Sulle spalle Diciamo L'asciugamano Sulle spalle Maestosa Infatti C'è un vestito Sulla spalla E il David Non è originale Ebbene Niente da fare Quindi Quella che mi manca Non c'è Ecco Beh Questa è La Quello ce l'ho Il quadro Di Da Vinci Della Gioconda Anche Quello ce l'ho Vediamo questo Questo mi sembra Che mi manca Quadro antico Questo mi sembra Ad averlo però Quadro antico Vediamo un po' È sempre vera Non mi ricordo Se Che sarebbe poi Il pifferaio Senti Io la prendo Dai la prendo Così la prossima volta Vediamo se Se ce l'avevo o meno Mi sembra Non mi ricordo Via Una cavolata Vai Tieni Quindi Se mi capito Il quadro No Ho sbagliato Questo era il quadro organico No Antico Oh caccia Misericcia Ho sbagliato Ma osservare Vediamo un po' Se ho preso La fregatura Falso Quando il naso È composto Da una caota Quindi abbiamo preso Un falso Già lo sappiamo Perfetto Ho sbagliato A cercare Nell'elenco Delle opere Corrette Che ho trovato Su un sito Su google Quindi Il quadro organico È estate Infatti mi sembrava Se non fosse il pifferaio E quindi Sapevo già Che abbiamo preso La fregatura Bene Ok Quindi Ci siamo già messi L'anima in pace E anche volpolo Cos'è questo A destra Verde Piano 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 Ce l'ho Questo ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho La locusta migratoria Bah Una giornata Tranquilla In Animal Crossing Troce Io direi che Salutiamo Salutiamo qui Bonnie Ciao Bonnie Alex Stivo sempre in giro Ma non ti fermo A chiacchierare Sono visibile Ma no Voi tranquilla Come va Tip top Ho appena avuto Un'idea sconvolgente Hai visto che nella mia stanza Ho il tavolo pieno Vero Voglio qualcosa A metterci sopra Mi aiuta Vero Ma certo Guarda E te lo regalo Vai Tieni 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 Secondo me No Non mi fa da fiore Allora tieni Mettici un ciprinide Piccolino Vai Perfetto Vai Yes Vai Un'attacca panni Per noi E grazie Bonnie Benissimo Benissimo Allora Rimetto Questo Terra Ottimo Adesso io Dopo questa giornata Classica Anzi Non credo Classica Perché Florindo È venuto A lamentarsi Delle troppe erbace Io Vi ringrazio per aver visto Il video fino a qua Spero che vi sia piaciuto Se così è stato Mi raccomando Mettete un mi piace Se ancora non vi siete iscritti Al canale Iscrivetevi al canale Adesso un mega Abbraccione virtuale A tutti voi Un bacione Ciao a tutti Al prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti